ok ma ragazzi per i mesi che si può con un nuovo video su operi e ma il suo giuro siamo un errore quadri su noi ciò noi ciò è una proposta del corpo siamo noi i miei mas hd un nuovo video questo è un'altra vita mi calmo un po Questa è una 3v3 Mi raccomando, fucussiamo Vai, c'hanno tutto il flash Con questo Io la vengono sulla squadra Siamo il tipo dei mili, noi vinciamo noi Per fatto Vai, ma una Vai, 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 ingaggia, ingaggia Stunna se stai Ho giocato il cazzo? Guardatemi HP, ragazzi This is how we do Do, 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 do Do, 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 do Ciline the street No! Va per subito Io uno Che cazzo Guarda quanto danno che faccio Sbacci il cazzo sul tavolo Ciao coglione Sì sì Grande mi piace il salato Eriko, mi avete ucciso, vado a scarsi e sono molto concentrato è tornato a recare unice mancavo sai quelli youtuber che urla? io non capisco perchè devi urla cioè calma ok ma non faccio no ovviamente ragazzi e mi sognar ma questo qua è l'unico donger che non pusce non posso fare no ovviamente perchè magari capito... faccio quelli proprio che urla arrivo da sognar anzi no prima li devo fare quel compito ma... noi siamo la compagnia dei celesti ho sbrato tempo siamo la compagnia dei celesti dei celesti dei celesti vado che avanti ragazzini non culo tanto culo tanto arrivo da daniarino che pazzo vai che c'è massimo porco cazzo aspetta che... aspetta ho la cufra 10 secondi mano ma comunque è un'aranca diversificata questa oh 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 oh! neanche lo spiego allora piano, mano quando vuoi eh venite qua guardate no la mia cura freddi vince! eh fam! mi sta hittando con la faccia di cazzo o mamma sostenere osce per quello il pilota a chi viene a vedere come cosa non so se e viceversa si quindi sarebbe più e poi sono io la famiglia ok arrivo trance c'è il senso il mondo albano tucco o maschile di tono con i miei tra lezioni delle informazioni roba sta bene verano rio a dare il domenica il giro oma che fa il set c'è ancora un campo questo gioco di merda sappi che sta voltando senza mano ah quello lì ok ora dovrei prendere il 6 credo vedete un po' di ex che attenzioni hanno incurioso io vado giù dal donger ora ok c'è il 6 io vado back miliotto di gold voli c'è ancora il 5 eccomi vedi che c'è cosa qua vado al donger faddi questo non posso giocare quando mi pare c'è anche il lato visto solo perchè l'ho creato 3 ma non si sa che forse di qualcuno ci faceva davvero il problema perchè devi coverare sono un vero uomo io posso giocare anche da solo 1-9 colt c'è un po' di c'è un po' di sceglie il c'è un po' di il e da scambia al 5 secondi linea dovevo mettere andarmene c'è troppo vita, sai scherzo facciamo una Q lignite non frega lì la bella crocettina che c'hanno lì la crozzettina e lì sarebbe ragazzi quelli dazzy oh arrivo arrivo top arrivo arrivo c'è c'è volubile non so perchè non mi dici mai niente ma mi hai che sfigato di merda ci sei in cio it's the moment it's the moment ok lui ora ti ingaggerà speriamo che ti ingaggia ecco che ti è ingaggiato no ma poi c'è volubile anche ma quanto danno fa io io oh boom l'ho ucciso l'ho ucciso oh c'è il don grokkin oh gioco oh gioco si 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 butti addosso c'è se si butti addosso è solo one shot oh ma sei morto fai di eh porti please ma la mia fai di sempre tu fai muore anche vai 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 ma no ma giampa è proprio non c'è più una spell ah ma c'è quelle ramette di shot solo di cuciare shield allora si appena va fuori il ringgitore tegli vai da solo one shot lecca il cazzo oh che danni ho fatto dire che sono stato lei aspetta fai arriva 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 dal bolli c'era il flash no no come ragazzi come li pazzi vai via voglio via mi era in mega ragazzi ecco l'ho fatto notare lanciando una cazzo ingaggia la vince solo ulti ecco lì ce l'ha vai vai ciò stai fai no perchè non è che ci vuole ulti dalla distanza mid ma scazzo ma scazzogna guardatela ma io volevo metterla ulti l'ho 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 bravo vince bravo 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 per la patria ragazzi ecco la panza ecco la panza panzi in abbondanza l'accu' in abbondanza boom stilla perchè se no non fa un cazzo no non ho fatto bene si rompea lui tutto il danno vado per il culo un po' dai ma non è ma infatti anch'io lo sto prendendo in giro po' ma per te pericolosi l'ho perché non mi fa andare bene che se cazzo la scrivania ma vabbè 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 l'ho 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 il solito di piangere oggi si si ma la parola che possiamo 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 però la ultima e i chi vabbè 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 lo spacciamo a voi se li spacciamo io che ti sbordo in faccia nooo come no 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 di qua di qua di qua vai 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 ciao stronzi picco oh guarda che sogna guarda che sogna guarda che sogna aaa è morto i figli ali pooh alla sorezza bupì easy easy mano alla fine inverti i nostri punteggi c'è assiste kill a morire esatto perché vabbè vabbè ciao guardate